è venerata, in particolare dalle persone più umili, che hanno visto in lei, innanzitutto, la madre infinitamente tenera. Nelle apparizioni, la Vergine tiene in braccio il Figlio di Dio e lo mostra all'umanità, diventando il tramite naturale, il ponte, la strada che rende accessibile il mistero. Nasce da qui, in tempi, forme e luoghi diversi, la devozione popolare, vero tesoro del popolo di Dio, come la definì Giovanni Paolo II. I canti che seguono, pur lontani nel tempo e nello spazio, sono segno vivo della pietà popolare, che si è espressa attraverso melodie facili e orecchiabili. In Sud America, l'indigeno, il popolano, il derelitto, è il privilegiato delle manifestazioni della Madonna. Maria, poco dopo la scoperta e la conquista del nuovo continente, nel 1531, appare ad un azteco a Guadalupe. In Paraguay, la Virgen de Caupe si rivela a José, un giovane indigeno cristiano. A Cuba, la Virgen viene chiamata Mambisa, termine che gli europei utilizzavano con disprezzo per indicare la popolazione locale. La vicinanza di Maria ai suoi figli più umili è testimoniata in modo commovente anche dalle sembianze simili a quelle degli indigeni che ella assume nelle apparizioni. Questa somiglianza dà all'oppresso la confidenza e la certezza di poter rivolgere a lei il grido, la supplica, l'implorazione e di invocarla sul filo di ritmi ballabili, espressione viva del temperamento latino, il samba, la polca e persino il tango. Le Madonne latinoamericane uniscono i divisi, avvicinano i lontani, fanno riscoprire il valore della fratellanza. La Vergine di Guadalupe, stella del mattino, agli occhi neri e la pelle scura, la mia Vergine americana, protettrice dei poveri, hai ridato speranza alla nostra terra. Juan Diego non si spiega come sia potuto accadere che la Regina del Cielo sia venuta a visitare. L'indio stava piangendo quando il rosetto fiorì. Dio gli ha dato una madre del suo stesso colore. Ora non sono più nemici l'indio e lo spagnolo. Per mezzo della sua grazia, la Vergine ci ama. Thank you.
che nella terra cubana spargi dall'alto il tuo amore, madre del povero e di colui che soffre, madre di allegria e di dolore. Tutti i tuoi figli invocano te, Vergine Mambisa, poiché siamo fratelli. Sulla terra e tra gli uomini ci sia la pace di Gesù.